Padre, ho salvato la morte, mi sono sospesa sull'ultimo filo, quello che chiamavo amore. Padre, avrei voluto essere figlia, solo il seno mio fosse stato maturo, tu ne avresti preso i frutti, ma perché non germogliò la mia piazza, padre? E perché il sole non colmò le mie foglie? Perché rimasi un piccolo arbusto senza nome? Io volevo germogliare, quel demone usò la sua spada contro di me, trafiggendo il mio seme, perché Ophelia si chiama Ophelia, io non mi volevo chiamare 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 o l'ho a colore, io non mi volevo chiamare o l'ho a colore.